14enne italiana è ricoverata in gravissime condizioni all'ospedale di San Donà di Piave. Il dramma poco fa ad Duna Verde di Caorle e l'immediato intervento del SUEM. Lancia un appello al prefetto di Venezia, il negoziante bengalese di Marghera picchiato da un gruppo di 3 persone. La sua unica colpa averli rimproverati perché urinavano sulle vetrine. Ore contate a Martellago per i brevi vandali che sabato notte hanno dato fuoco ad auto e alla Madonnina del municipio. Nel raid incendiario scampati una terza auto e anche un negozio. Ragazza dolce e sensibile, ecco chi era Samantha Vitale, la 22enne triestina morta nello schianto in moto di Jesolo ieri sera mentre si trovava in vacanza da amici. Un gesto di sostegno ad Ana, così le amiche della mamma del piccolo Carlo Panizzo, morto a 6 anni a Cavallino, promotrici della raccolta fondi che ha superato la soglia dei 30.000 euro. Un paio di senza tetto dell'Est Europa chiedeva l'elemosina con un cane quasi disidratato sotto un sole cocente al Lido di Venezia. Arrivano i vigili che sequestrano e prestano le prime cure al 4 zampe. Anche Malamocco invoca la pace in questi giorni di incontri internazionali tra i big della politica e lo fa ricordando i suoi caduti del periodo ferragostano del 1944. Buonasera, bentrovati, eccoci in diretta con l'edizione di Venezia dei nostri telegiornali e partiamo da una notizia che è giunta poco fa in redazione, quella del malore in spiaggia che ha colto una ragazza italiana di appena 14 anni che si trova ora ricoverata in gravissime condizioni all'ospedale di San Donà di Piave. Il dramma poco fa a Duna Verde di Caorle, l'immediato intervento del SUEM 118 con la ragazzina che è stata portata in codice rosso con l'ambulanza nell'ospedale, come detto, più vicino, quello di San Donà, dove versa attualmente in condizioni critiche. Se avremo naturalmente degli aggiornamenti su quel che è successo ve li daremo durante il nostro telegiornale. Veniamo ora all'appello che ha lanciato al prefetto di Venezia il negoziante di via Rizzardi, picchiato da un gruppo di 3 persone, già note peraltro alle forze dell'ordine. La sua unica colpa averli rimproverati perché urinavano, pensate, contro le vetrine. L'incubo di nuovo si è fatto vivo. Chiediamo l'intervento subito delle forze dell'ordine. Loro sanno. Viso tumefatto, lividi ed ematomi ben visibili. Si rivolge direttamente al prefetto di Venezia, Darko Pellos. L'appello di Abdul Made per tutti Medi, titolare trentenne di un patronato CAF qui in via Rizzardi a Marghera, fuori dal quale sabato scorso è stato aggredito con violenza e preso a pugni in faccia da un gruppo di 3 ragazzi ubriachi dal forte accento dell'Est, peraltro già noti alle forze dell'ordine perché con precedenti anche per furto, sorpresi a lordare in modo indecoroso la vetrina del negozio di parrucchiera accanto e per questo da lui richiamati. Nel momento in cui io mi sono girato, mi sono visto catapultare un pugno prima da questa parte. Non riuscivo a capire che cosa fosse successo. Appena mi sono girato ho preso un altro pugno qua e dopo ho iniziato a difendermi. Nel momento in cui ho iniziato a difendermi, altri 2 suoi amici che erano con lui hanno iniziato a aggredirmi brutalmente. Le sue condizioni non risultano gravi, ma i segni delle botte e dei pugni in faccia sono evidenti. Queste sono persone che continuamente a Marghera cercano di disturbare le persone, chiedere i soldi. Appena diciamo che hanno un minimo di appoggio cercano di comunque aggredire le persone. Noi non siamo più al sicuro nella nostra città. Oggi è successo a me, domani potrebbe succedere a qualcun altro. A sporgere denuncia per altri episodi simili, sempre qui in via Rizzardi, anche il vicino ristoratore cinese e il tabaccaio italiano. Persino l'istituto bancario di Rimpettaio ospita, si fa per dire, da tempo un senza fissa dimora, anche molesto, dicono dalla banca, vestiti appesi e materasso proprio sulla porta della banca, da quella opposta il suo carrello con coperte sotto le quali si nasconde la più varia mercanzia dalla dubbia provenienza, oggetto del mercatino nero del pomeriggio. Senza parlare dei tossicodipendenti che si fanno di crack e di eroina anche in pieno giorno, ci dicono gli stessi clienti sempre della banca. Così nella denuncia collettiva di commercianti, residenti e cittadini di quest'area di Marghera, che presto arriverà sul tavolo dell'autorità prefettizia. Noi raccoglieremo le firme e manderemo una lettera al prefetto chiedendo una riunione sia con la Questura di Venezia che con le forze dell'ordine in modo che
possano far partecipe anche tutte le associazioni piccole e grandi che esse siano, perché questa è una lotta di tutti. A Martellago ore contate per i vandali invece che nella notte di sabato hanno incendiato un'auto e la statua della Madonna nei pressi del municipio. Avrebbero le ore contate i 3 baby vandali che sabato notte hanno incendiato queste 2 auto, con la Mercedes andata completamente distrutta e ridotta nella parte anteriore quasi in cenere. Prima il boato, poi le fiamme altissime, lo shock e la paura nel cuore della notte a Martellago. Mi hanno svegliato alle 2 dicendomi che una macchina ha preso fuoco e che dei ragazzi stavano scappando, quindi là si è iniziato tutti quanti le chiamate ai carabinieri e chi di dovere. A fuoco anche la Madonnina accanto al municipio. Oggi siamo tornati subito operativi e come vedete la Madonnina è stata ripristinata alla sua bellezza, perché un atto come quello che è successo l'altra notte non deve più succedere e Martellago non ci sta e dice di no. I 3 teppisti avrebbero voluto dare fuoco ad un terzo sito, questo negozio ora con le saracinesche abbassate, sulla cui fioriera esterna è stata trovata una delle bottiglie incendiarie improvvisate e costituite da una bottiglia di vetro dotata di un tappo stoppino infiammabile e creato con i volantini dell'agenzia immobiliare che si trova dall'altra parte della strada. Poco lontano da qui una terza auto è sfuggita al raid incendiario dalle ragioni ignote e sembra ancora senza un perché, con scene da guerriglia urbana. Il primo cittadino si rivolge direttamente ai teppisti. Vi conviene confessare, dice. Di autodenunciarsi, almeno avere il coraggio di autodenunciarsi, come hanno avuto il coraggio di dar fuoco a una macchina anche di farlo. Non è successo, io so che le indagini stanno andando molto veloci avanti e presumo che a breve verranno anche presi. Saccarola ha già presentato denuncia. E ripeto, con l'indagine in corso e con l'aiuto dei cittadini sono sicuro che questi ragazzi verranno presi il prima possibile e avranno la loro pena. Una ragazza dolce e sensibile, ecco chi era Samantha Vitale, la 22enne triestina, morta nello schianto in moto di Jesolo ieri sera mentre si trovava in vacanza da amici. Chiuso per lutto il negozio di cartoleria a Trieste dove lavorava Samantha Vitale, la 22enne triestina che ha perso la vita a Jesolo domenica sera 17 agosto mentre viaggiava come passeggera su una Kawasaki all'incrocio tra via Martin Luther King e via Istituto Marino nei pressi dell'ospedale. Grave e ricoverato a Mestre in codice rosso l'amico 34enne che guidava la 2 ruote. Samantha era in vacanza da amici che la ricordano come una ragazza altruista e sensibile. La tragedia dopo lo schianto fatale con una Fiat 500 che svoltava sulla strada per l'ospedale di Jesolo mentre il ciclomotore procedeva dritto. Dopo l'impatto la moto è uscita di strada. Per la ragazza purtroppo non c'è stato nulla da fare. Il cordoglio alla famiglia di Samantha, del primo cittadino di Jesolo, con il suo messaggio di aspirata pronta ripresa anche al ragazzo che ora sta lottando per la vita a Mestre. È stato purtroppo un tragico fine della settimana di Ferragosto che ha visto un incidente mortale, una vera e propria tragedia, e quindi inviamo alla famiglia della ragazza coinvolta la più sincera vicinanza da parte dell'amministrazione comunale. Ieri sera abbiamo appreso veramente con profondo dolore quello che era accaduto. Ovviamente inviamo anche al ragazzo un invito a una pronta guarigione, sperando che possa evolvere verso il meglio. Un gesto concreto di sostegno a Dana, critiche e insinuazioni ci hanno ferito, così le amiche della mamma del piccolo Carlo Panizzo, morto una settimana fa a Cavallino Treporti, promotrici della raccolta fondi che ha superato la soglia dei 30.000 euro. Niente autopsia sul corpo del bambino di 6 anni che verrà salutato per l'ultima volta, lo ricordiamo, mercoledì mattina. Nessuna autopsia, gli accertamenti si sono conclusi con un esame esterno del corpo, da qui il nulla osta alla sepoltura. La Procura della Repubblica di Venezia ha deciso così rispetto alla morte una settimana fa a Cavallino Treporti del piccolo Carlo Panizzo, 6 anni, annegato davanti alla spiaggia di Capasquali. L'ultimo saluto mercoledì mattina alle 10, giorno per il quale il comune di Roncade ha indetto il lutto cittadino. Un'altra durissima prova, il funerale del figlioletto per la mamma Danuta e il padre Fabio, e proprio a favore della mamma nella
nell'arco di una settimana la raccolta fondi avviata dalle amiche della palestra che Dana frequenta ha superato la soglia dei 30.000 euro. Amiche che spiegano di aver voluto compiere un gesto concreto per lei. Lei non sapeva assolutamente niente di questa raccolta fondi, quindi è stata proprio inaspettata. Purtroppo i soldi non daranno mai indietro un figlio, però sicuramente un futuro magari la potranno un attimo aiutare a ritrovare un po' di serenità, o se si vorrà prendere del tempo da lavoro per stare vicino all'altro figlio o del tempo per lei, qualsiasi supporto, insomma, abbiamo voluto aiutarla in questo modo. Un'iniziativa nata nelle ore immediatamente seguenti alla notizia che il piccolo annegato a Cavallino era il figlio minore di Dana. Ci conosciamo più o meno tutti a Roncade e quando abbiamo sentito lei che era il suo bambino, insomma, siamo rimaste tutte scioccate, è stato abbastanza agghiacciante, cioè io non me lo sarei mai aspettato, anche perché Dana stessa è una madre iperprotettiva, premurosa. La raccolta fondi era proprio partita come un aiuto concreto, ma non pensavamo veramente di arrivare a una cifra così grande, tanto che tante associazioni private e non private ci hanno chiamato di attendere, di chiuderla. Tantissime persone vicine a Dana, anche persone, cioè addirittura gente straniera, perché alla fine leggevo anche i nomi, tante persone insomma da tutta Europa penso. Ma c'è anche qualcosa che alle amiche ha dato dispiacere. Sicuramente tantissime critiche, uno nei confronti insomma di Dana come mamma, che è una cosa secondo me inaccettabile, perché purtroppo sono cose che non si possono neanche prevedere. E due, insomma, per la raccolta, perché noi abbiamo cercato insomma di aiutare Dana in modo concreto e in buona fede, con trasparenza, insomma. Quindi magari la cosa che mi è dispiaciuta di più sicuramente sono state le critiche in un momento delicato come questo, quando sicuramente magari era più opportuno capire la situazione e rimanere sicuramente in silenzio. Abbiamo aperto questa edizione con la notizia di un malore di una 14enne soccorsa in spiaggia a Caorle. Parliamo proprio dei numerosi interventi a cui è stato costretto il SUAM 118 in questa estate complessa tra mare e montagna. Il caldo torrido, il solleone, l'esposizione negli orari di punta sono solo alcuni dei fattori che hanno provocato malori gravi in spiaggia e in mare. L'elisoccorso Leone 1 è intervenuto numerose volte nelle varie località turistiche della zona. Dal 1 giugno l'elisoccorso è intervenuto in almeno 10 casi in cui i pazienti hanno avuto delle sindromi di annegamento. Pazienti che sono quasi sempre adulti, con un'età media compresa tra i 50 e i 70 anni, e l'elisoccorso interviene direttamente sulla spiaggia e se vi è capitato insomma di vederlo durante quest'estate, l'equipaggio viene verricellato direttamente sulla battigia della spiaggia e interviene direttamente sul posto. Per quanto riguarda gli adulti, si tratta di persone che hanno già delle patologie prevalentemente cardiopatiche, che vanno a fare il bagno nelle ore più calde della giornata. Il consiglio è sempre quello di sì, fare il bagno, ma magari prediligere delle ore della giornata che sono più fresche, come la mattina presto o il tardo pomeriggio. Ma anche le condizioni stesse del mare non sono una cosa che non influisce, no? Non so se è esperienza di tutti, ma quante volte siamo al mare, la bandiera rossa del bagnino sventola, perché magari c'è molto vento, ma c'è comunque qualcuno che fa il bagno, e quindi il fatto di osservare i divieti che sono fatti per la sicurezza delle persone, già questo sarebbe diciamo un bel risultato per evitare
poi che succedano degli incidenti come quelli che sono successi durante quest'estate. Attenzione massima va rivolta soprattutto ai bambini più piccoli. Il sole può provocare gravi danni, il male può essere insidioso. La dottoressa Orazio ha poi spiegato le dotazioni che dovrebbero avere i bimbi che non sanno nuotare. Braccioli e ciambelle, ci dice, sono classificati come giocattoli. Sicuramente l'unico dispositivo che è considerato anche un DPI è il giubbotto di salvataggio, che è un antigalleggiamento e un antiannegamento proprio propriamente detto, che ha delle caratteristiche che gli altri non hanno. Prima fra tutte il fatto di avere un sostegno dietro il collo che permette al bambino di mantenere la testa, e quindi naso e bocca, fuori dall'acqua. Un'estate nera questa, con tragedie che hanno colpito comunità intere. I sanitari del SUEM 118 in prima linea sempre, pronti ad intervenire, mare o montagna che sia, ma l'appello per tutti è quello di godersi le vacanze mettendo davanti la cautela e la sicurezza personale. Avanti con la cronaca dunque, chiedevano l'elemosina in Gran Viale al Lido tenendo un cane in modo improprio sotto il sole cocente grazie alla segnalazione puntuale e tempestiva di una cittadina. Domenica mattina, ieri verso le 10:30, 2 persone senza fissa dimora di nazionalità ceca sono state fermate dalla polizia locale e condotte alla control room del Tronchetto per l'identificazione. A preoccupare i passanti erano soprattutto le condizioni dell'animale visibilmente disidratato. È stato posto sotto sequestro, affidato ai veterinari dell'ULS 3. Sono tra l'altro già 8 gli animali con la medesima sorte negli ultimi 3 mesi. E ora torniamo ad Duna Verde. Si sono vissuti attimi di terrore per una famiglia austriaca rimasta intrappolata in ascensore. E attimi di paura si sono vissuti sempre a Duna Verde nello scorso fine settimana, quando un'intera famiglia di 5 persone in vacanza dall'Austria è rimasta bloccata per oltre mezz'ora nell'ascensore della palazzina B del Residence Cometa, cui fanno riferimento proprio queste immagini e forniteci da un telespettatore che si trovava sul posto. Il guasto, forse, dovuto a un blackout della centralina che comanda da remoto l'impianto, ha trasformato un normale spostamento in un'esperienza angosciante. 30 minuti che sono sembrati interminabili tra ansia e paura per la bimba più piccola di soli 2 anni, fino all'arrivo dei vigili del fuoco di San Donà, coordinati dal caposquadra Stefanetto. Con grande calma e professionalità hanno aperto manualmente l'ascensore, liberando finalmente la famiglia. Cambiamo argomento. In questo periodo ricorre la commemorazione per i caduti del 14 agosto del 44 a Malamocco. In un mondo ancora oggi lacerato da drammatiche e sanguinose guerre, come purtroppo succede a Gaza, diventa fondamentale anche in questo 2025 invocare, chiedere e costruire la pace, anche partendo dalla conoscenza del passato e di ciò che questi conflitti hanno provocato nei secoli. Il 14 agosto del 1944, 81 anni fa, il bombardamento di una motonave a Malamocco, un bombardamento che provocò la morte di 24 persone. Si contarono anche alcuni superstiti, l'ultimo dei quali scomparso un paio di anni fa. Per non perdere la memoria, ogni anno l'Associazione Radiantistica Malamocco, guidata dal presidente Matteo Pistorello e da alcuni infaticabili volontari, organizza un momento di ricordo molto sentito tra i malamocchini. Era il 14 agosto del 44 e gli abitanti erano come ogni mattina qui alle 7 sul pontile fronte del piazzale di Malamocco ad attendere la motonave che veniva da Chioggia per portarli a Venezia. Quei momenti si scambiavano viveri, generi di conforto e informazioni perché siamo in piena guerra. Una mattina 3 aerei alleati che dirigevano verso Venezia con lo scopo di bombardare una nave ospedale in punta della Logana, facendo un volo radente venivano intercettati dai soldati tedeschi a bordo della motonave che spararono alcuni colpi. Uno di questi aerei tornò indietro e mitragliò più volte, sganciando anche una bomba. Nella confusione nel turbine morirono 24 cittadini. Poi, in quell'agosto, una seconda incursione, dove venne bombardata anche una nave ospedale e una seconda motonave,
causando la morte di altri 15 civili. Il borgo antico di Malamocco non li dimentica e nel ricordo coinvolge anche i giovani e i bambini, soci onorari della radiantistica. Ogni anno noi li ricordiamo il 14 agosto con una alzabandiera e una preghiera. È importante mantenere vivo questo ricordo perché fu uno degli episodi più tragici per il borgo di Malamocco. Su queste parole noi ci fermiamo, grazie per averci seguito. Tra poco le previsioni del tempo, a seguire l'edizione di Treviso. Una buona serata, arrivederci.